In visita oggi a Telestense in una forma, diciamo, itinerante di redazione aperte, che è? Redazione Aperta è un laboratorio giornalistico in cui i redattori della redazione giornalistica dell'Unione delle Comunità Ebraiche Italiane, che sono distribuiti in diverse città italiane, nella sede centrale di Roma, a Milano, a Torino, si riuniscono, continuano la loro produzione quotidiana, ma visitano delle altre realtà, dei colleghi, degli intellettuali, delle persone che hanno delle storie da raccontare, in questa settimana a Ferrara, la prossima a Trieste, e anche ricevono degli ospiti. Per noi è un'esperienza importante perché costituisce anche l'occasione di condividere degli spazi non formali che nel lavoro sono molto importanti. È una domanda banale, perché a Ferrara? Siamo a Ferrara perché Ferrara è una delle capitali e in futuro lo sarà sempre di più della cultura ebraica in Italia, e l'identità ebraica, che fa già parte solidamente del sistema cittadino, dell'identità cittadina, sarà sempre, siamo convinti, più importanti nella realtà di Ferrara. Come la redazione di Telestense e la redazione di Pagine Ebraiche possono collaborare proprio in vista, diciamo, di questo futuro che farà di Ferrara sempre più una città aperta al mondo dal punto di vista a partire dal MEIS? Certo, il MEIS, lo sviluppo del MEIS sarà un'occasione molto importante, sarà un'occasione importante per la città, sarà un'occasione importante per la minoranza ebraica in Italia, che è molto piccola nei numeri, ma molto gravata di grandi responsabilità, di un'eredità culturale immensa. Io credo che i giornalisti ebrei, i giornalisti che lavorano sul campo, nelle città, ma anche la categoria dei giornalisti italiani nel suo complesso, possa fare tantissimo, possa rivendicare veramente una responsabilità e un merito nel lavorare sul territorio, nel far capire i problemi e nel migliorare la società che ci circonda. Tutto sta a non rinunciare alla nostra identità professionale e cercare di viverla fino in fondo e in una maniera positiva. Il dialogo interculturale dovrebbe caratterizzarci a questo punto, in realtà è molto difficile, abbiamo scoperto anche dialogare, perché della cultura ebraica noi italiani conosciamo poco. È molto vero, però è anche vero, sicuramente bisogna che la società faccia uno sforzo, e l'occasione del MEIS sarà un'occasione molto importante per capire meglio questa piccola minoranza come costituisca un elemento identitario fondamentale, irrinunciabile per l'insieme dell'identità italiana, dell'identità nazionale. Però è anche importante che gli ebrei italiani si assumano la responsabilità di farsi capire, perché quando non si viene capiti, non si viene percepiti, sicuramente c'è alle spalle una storia di sofferenze, di esclusione, di persecuzioni, di tutto quello che vogliamo, però c'è anche la responsabilità di mettere a disposizione se stessi e le proprie conoscenze per il bene comune, per il bene collettivo. Anche noi siamo dei cittadini come gli altri e dobbiamo partecipare alla società, alle sue sfide e ai suoi problemi. Noi contiamo su Pagine Ebraiche da questo punto di vista? Ma Pagine Ebraiche vorrebbe essere precisamente questo, non sta a me giudicare se ci riusciamo, ma vorrebbe proprio essere non tanto un bollettino di parrocchia che racconta i fatti nostri e che, diciamo, svolge una funzione autoconsolatoria, ma uno spazio in cui si consente di vedere le stesse cose, la stessa realtà, la stessa identità nazionale italiana o cittadina che tutti noi condividiamo nelle nostre città e nel nostro paese, da un'angolatura diversa, le stesse cose, però viste anche c'è una possibilità di vederle da un punto di vista diverso, e il punto di vista ebraico è soltanto un'angolatura diversa. Daniela Bondonesi sta facendo un praticantato con Pagine Ebraiche, ci presenti una parte della redazione. Molto volentieri. Allora, da Treves, giornalista, non so se dire di lungo corso, ma insomma di esperienza di Pagine Ebraiche, e accanto a lei Marco Di Porto, invece, che collabora anche lui con la redazione, in particolar modo poi sulla fronte della comunicazione e audiovisiva, anche con Sorgenti di Vita, quindi con il programma della RAI. Allora, da Treves sappiamo che si occupa di informazione rivolte ai bambini. Sì, una delle cose di cui mi occupo è Daf Daf, che è il giornale per bambini, giusto appunto, che è un mensile inserto di Pagine Ebraiche, che c'è ormai da parecchi anni, siamo arrivati all'82esimo numero, e quindi 12 uscite all'anno, quindi fate voi i calcoli, che è un po' il mio cucciolo, per la verità, per cui con grande passione. Una grande sfida, ma cos'è la cosa più sfidante o più appassionante?
cercare di ricordare a tutti i collaboratori che io pretendo che trattino i bambini come se fossero adulti e gli adulti come se fossero bambini. Simpatico. Allora abbiamo un concorrente o un collega. Qual è la difficoltà nella rappresentazione audiovisiva, diciamo, della cultura ebraica, se c'è una difficoltà? Ma diciamo che gli argomenti sono sempre molti, c'è un mondo da scoprire e diciamo che spesso non è conosciuto benissimo, quindi ci vuole, per spiegarlo, insomma, tentiamo un approccio così generale che sappia arrivare però a un pubblico generalista, quindi le cose ebraiche sono, cultura ebraica è una cosa molto ampia e farlo in televisione è particolarmente stimolante perché è una sfida vera e propria, far arrivare contenuti a un pubblico grande, insomma. Contenuti e immagini, quali sono le immagini che potrebbero essere più rivelatrici, diciamo, del mondo ebraico per un pubblico generalista? Beh, noi a volte, per esempio, ultimamente facciamo delle cose anche sull'archeologia ebraica, che in Italia ogni tanto, scavando in questo paese bellissimo in cui il sottosuolo è pieno di cose, escono delle cose, dei reperti ebraici. E quindi insomma ci sono delle cose, per esempio ultimamente a Roma, al centro, hanno trovato in via delle Mura Portuensi, in pieno centro, dei reperti ebraici antichi risalenti tra il XIII e il XV secolo. E quindi lì vai insomma, a spiegare, ti inoltri insomma, in un mondo particolarissimo che fa parte della storia, diciamo, italiana, poi da centinaia e centinaia d'anni, anzi da 2000 e oltre anni. Quindi è cioè, una sfida far conoscere questo cosa che fa proprio parte della cultura italiana, che è quella ebraica, è una commistione di... sono due cose che viaggiano parallele, diciamo, e quindi spiegarla in termini audiovisivi in particolare è una sfida perché è una cosa complessa da rendere potabile, per così dire.